Oh che bella giornata, oggi voglio pescare, però prima devo prepararmi Indosserò i miei vestiti blu e ora andrò a mangiare Non so cosa ci sarà di più frigo, ora vediamo Ah, 4 mele, ne prenderò 2 e una bottiglietta d'acqua che bevo in questo E la bottiglia la butto qui sopra il letto, tanto poi riordino Ah già, devo prendere la mia canna da pesca che si trova qui insieme a tutti gli altri vestiti Vediamo un po' se funziona, sì, bene La mia barchetta si trova lì al porto in spiaggia Sì, eccola E per pescare un po' di pesci direi di andare un po' a largo E vediamo un po' se riusciamo a prendere qualcosa Ok, io pesco in questo punto, vediamo un po' se riesco a prendere qualcosa Ci sono degli schizzi d'acqua, forse i pesci stanno mangiando Pesca Aspettiamo un pochino, vediamo un po' Che è anche quasi sera, ancora non ho preso nulla Ci sono solo degli squid ma non mi piacciono da mangiare quelli Ancora no, provo di là Dai dai, abbocca, abbocca Dai Ci sono tanti schizzi Però i pesci non abboccano Ma anzi, io mi farei una bella notata qui Guarda che bel posto qua Sì, vai Troppo un pochino Non potrei andare tipo vicino a quello scoglio Oh cavolo, che corrente è questa? Oh, che corrente? Oddio No, sto sprofondando, non riesco a salire Non riesco a salire Sto cercando Non riesco a salire Ma, ma dove sono? Questa non è la mia città Ma dove sono finito? La mia parte è ancora qui però Ma, no, vabbè Non riesco a capire Cosa è successo? Palme Ma Ma dove sono finito? Non riesco a capire Ma forse La corrente mi ha portato fino qui Ma non riesco a capire Stavo facendo il bagno E mi sono ritrovato qua Forse ora se vado un po' più in là Riesco a trovare di nuovo La spiaggia della mia città Anzi, meglio utilizzare la mia barchetta Visto che ce l'ho Eccola La sposto La metto qua Vado un po' avanti con questa Per vedere se riesco a trovare la mia città No, non riesco a vederla Non riesco a vederla Vedo solo degli squid Che non so neanche cosa stavano facendo Meglio tornare indietro Passerò la notte qua Ma non è una cosa normale Cavolo Tutti a me succedono Non ho neanche del cibo Acqua Come faccio a trovare qui l'acqua Che sono Ecco, mi si è rotta pure La barchetta Meno male ne avevo una di scorta Qui l'acqua Come faccio a berla? È tutta acqua salata E non ho macchine per decorarla È un problema Sì È un problema Non ho capto Ma faccio a trovare qui l'acqua Ma faccio a trovare qui l'acqua 보면 la brittle